Musica Guidi come un uomo Tua marito cucina la cena Sei davvero fortunata Stai diventando troppo emotiva Non essere così prepotente Perché sei così drammatica? Perché non ti tocchi? Perché sei così emotiva? Tu giochi a calcio? Ma perché ti vesti come un uomo? Sei così bella quando sorridi Ti piacciono i videogames? I ragazzi devono amare questo Le tue sopracciglia hanno bisogno di una ceretta Ti annoieriti a casa Non essere così stronza Sei una femminista? Stavo solo cercando di farti un complimento Oh, come sei carina Se la prende con te perché gli piace Sei così esotica Da dove vieni? Mangi troppo per essere una ragazza Smettila di fare la sguaglina E tu smettila di fare la stronza Mi raccomando, arriva il giorno al mattino Ah, sei vergine Ecco perché nessun ragazzo vuole stare con te Cosa andassavi quella notte? Smettila di fare la truce rossina Bevi come un uomo Pulisci Io? Ha sporcato lui? Papo, ma chi le uomo Non vuoi essere con me? Allora sei lontano Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti